Ciao a tutti, amici. Io, confrontarmi solo con i social per raffurare la realtà, mi sono accorto che, più che farmi bene, mi nuoce, vorrei dire solo un'ultima cosa. Io, quando ero giovane, qualche volta mi capitava di essere colto da un'irreferabile gioia. Per alcuni aspetti del mio essere uomo, convinto che, grazie a questi, avrei concretizzato i desideri che ne siano in me. Ora non sono più giovane, non sono più fiducioso. Il mondo avanti, sarebbe stato bello per me, bellissimo, semmo andarlo avanti, così è stato anch'io. È una speranza per il futuro, questo. Dimenticavo di dire che la canzone mia del momento è All to live is love, dei Beatles. No, non avete paura, non la canto. Mi prendo un caffè. Grazie. Grazie.